Importante incontro ieri presso la sala del Consiglio Comunale a Realmonte che ha visto insieme le varie autorità competenti, Protezione Civile in primis, Guardia Costiera, Sovrintendenza, Ispettorato Forestale, per la consegna dei lavori all'impresa che si è aggiudicata relativi alla messa in sicurezza del versante limitrofo della Scala dei Turchi, che consentirà così la piena fruizione dell'importante sito turistico in condizioni di sicurezza. La Protezione Civile si è presa carico di redigere il progetto, cercare i fondi e grazie anche alla sensibilità dell'assessore all'ambiente e del presidente della regione Musumeci è stato possibile completare l'iter. Il costo dell'opera è di 400.000 euro circa, i lavori avranno una durata massima di 90 giorni lavorativi, data entro la quale dovrà essere consegnata l'opera finita. Dopo un anno e qualche mese, finalmente oggi 6 marzo 2019 l'inizio dei lavori per il consolidamento di quella parte del costone, un iter lungo che è partito, come diceva lei, nel dicembre del 2017 quando ci fu la frana da crollo, poi l'aiuto richiesto e ottenuto dalla Protezione Civile regionale che ha redatto il progetto con nelle persone dell'ingegnere Arcieri, il progettista e dell'ingegnere Costa al RUP, e poi l'iter per l'approvazione, per il reperimento dei fondi per poter realizzare l'opera. Io personalmente col vice sindaco, allora siamo andati con l'assessore Cordaro del territorio ambiente alla Scala dei Turchi l'8 novembre del 2018, ha fatto un sopralluogo, è riuscito poi a sensibilizzare, vista la gravità della questione, il governo regionale che ha finanziato con un provvedimento di giunta regionale l'opera. L'appalto è stato curato poi dall'ufficio regionale dell'emergenza idrogeologica. Quindi la ringrazio il dottore Croce perché non solo si è interessato a fare in modo che l'appalto venisse sviluppato in tempi rapidi, ma poi anche ha consentito la consegna dei lavori sotto riserva di legge, perché il contratto ancora con l'impresa non è stato stipulato, ma vista la necessità di aprire al più presto il sito della Scala dei Turchi, i lavori vengono consegnati oggi sotto riserva di legge. Speriamo di accelerare al massimo anche la realizzazione delle opere in modo che prima dell'estate la Scala dei Turchi sia perfettamente fruibile in piena sicurezza. Noi in questo anno abbiamo fatto i salti mortali per consentire la fruizione. L'anno scorso, come sapete, ci siamo inventati un percorso alternativo non molto agevole, ma insomma abbiamo consentito anche che la Scala dei Turchi potesse essere visitata dalle migliaia di turisti che arrivano qua. Quest'anno siamo confortati dal fatto che la gente potrà arrivare là agevolmente, senza rischiare nulla, e visitare la Scala dei Turchi che, come diceva lei, è ormai di importanza internazionale e crea sviluppo non solo alla comunità dei Realmontini e agli operatori turistici del comune di Realmonte, ma a quelli dell'intera provincia di Agrigento e dell'intera Sicilia. Devo ringraziare l'assessorato del territorio ambiente e il governo tutto che ha recuperato le somme che tramite la struttura commissariale del dissesto idrogeologico ha permesso di portare in gara questo progetto che il mio dipartimento ha realizzato nel recente passato. Gli interventi sono abbastanza semplici, faremo immediatamente un disgaggio delle parti ancora pericolanti della parte sommitale del costone, da dove sono venuti i crolli nell'anno passato. Stenderemo una rete corticale, quindi una rete paramassi opportunamente colorata e mitigata nell'impatto per essere quasi invisibile da occhio nudo, perché questi luoghi vanno assolutamente preservati. Realizzeremo delle opere di dissuasione, di avvicinamento dei pedoni nella parte basale del costone, perché dobbiamo evitare che la gente si avvicini sempre al costone e quindi per permettere la fruizione al più presto e nella massima sicurezza. Entro l'estate, insomma? Assolutamente sì, noi contiamo, se tutto va bene, nei prossimi 2 mesi di finire questa prima parte di disgaggio messa in sicurezza e poi a seguire entro l'estate finiremo le opere di drenaggio che verranno realizzate a monte del costone dopo che appunto metteremo in sicurezza. Si tratterà di mettere in sicurezza e fare il consolidamento della parte sommitale della parete che è a picco sul mare, per uno spessore di circa 12-13 metri, il tutto credo che sia intorno ai 150 metri di altezza sul livello del mare, quindi il consolidamento prevede, come è stato già detto dal direttore dei lavori, il consolidamento riguarderà soltanto la parte sommitale, che è la parte di terrazzo marino, che è sopra la parte di marna che rappresenta poi, di cui è costituita la Scala dei Turchi. Quindi sarà un intervento
minimalista, anche perché insomma il sito è di importanza mondiale, per cui bisogna operare nel rispetto della... Questo non la preoccupa? No, assolutamente no, perché sono comunque interventi non particolarmente invasivi, ne abbiamo fatte anche altri in zone protette, per cui si tratterà soltanto di operare con molta precisione.